Scusa, signor Rocca ci faccio un bel sorriso qua per il nostro ricordo No, questo è un piccolo... Un piccolo momento che io sono Rocca sempre di Continuo a dire, continuo a dire Ohhhh E' meglio fare una pizza Vi diamo una bella cottina di prosecco da casa La vuole accettare? La accettate un bel prosecco da casa Buona cottina Sicuro? Mi piace il prosecco Facciamo un lavoro La macchina è stona facciamo